Eccoci qua, buonasera, è giovedì sera, domani mattina si parte per Palermo e sabato si suona a Palermo. Allora, volevo dire che domani esce il quarto singolo da Backup, che è Estate. Nel viaggio, nella forma delle cose che cambiano, mi viene un po' di coraggio, se penso che le cose poi non rimangono mai. Come sono all'inizio, 2013, un nuovo solstizio, se non avessi voluto cambiare, oggi sarei allo stato minerale. Mi butto, mi getto tra le braccia del vento, con le mani ci faccio una vela e tutti i sensi lì più accesi, più vivi, come se fossi un'antenna sul tetto che riceve segnali da un mondo perfetto. Sento il mare dentro una conchiglia, estate, l'eternità è un battito di ciglia. Tutto il mare dentro una conchiglia, estate, l'eternità è un battito di ciglia. Faccio file di files e poi l'archivio nel disco per ripartire. Non li rapirò mai, il passato è passato, nel bene e nel male. Proprio da questo verso qui è nato poi l'idea di chiamare il disco Backup. Cioè, questo è nato prima. Faccio file di files e poi l'archivio nel disco per ripartire. Così, niente, una curiosità. Estate è il quarto singolo da Backup, nonché quarto degli inediti. Usciamo in fretta, lo so che c'è Ti porto via con me che va ancora fortissimo e io umilmente mi piego verso la terra, ringrazio umilmente, ovvero humus, da humus, la terra, vicino alla terra, umile vuol dire vicino alla terra, piedi per terra e testa fra le nuvole. Ringrazio per questo strepitoso, gratificante successo e di Ti porto via con me, che quando parte negli stadi sembra che ricominci il mondo. È incredibile. Viene fuori proprio il niente, proprio sembra proprio là, il mondo sia incinto, sembra il mondo incinto che partorisce, che ci partorisce proprio lì, si nasce proprio, siamo tutti umidi alla fine, come se fossimo ignudi, proprio mi sento così. Bellissimo, una delle più belle esperienze che può vivere un essere umano, secondo me, è vedere Ti porto via con me in uno stadio durante questo tour che domani arriva a Palermo. Vittina grossa tua panucanu bene ne si ne ci vossi spinari e da marispuni non so il testo perché è in, però è bellissimo. L'altro anno, due anni fa, quando abbiamo fatto il concerto a Taormina, Paolo Bonvino, il grande musicista che ha orchestrato quel concerto nel Teatro Antico, mi parlò di Vittina Crozza e mi raccontò la storia, mi fece leggere il testo traducendomelo e mi emozionai. È uno dei testi che più mi ha emozionato, non sapendo in realtà che cosa significa, e quando ho saputo la traduzione sono dei versi che, di una bellezza, è un pezzo incredibile, con una storia tra l'altro bella, interessante, ricca di aneddotica. Bene ragazzi, estate, l'eternità è un battito di ciglia. Quella è una canzone che ho scritto più di un anno fa. Ero in Argentina a farmi un giro per raccogliere un po' d'appunti mentali e una volta ero sulle rive del fiume Paraná, battente, sai quello, sembra il fil di Verdone, quello, la palude del Caimano. In realtà ero veramente sulla riva del fiume Paraná, faceva un caldo bestiale in una cittadina a nord di Buenos Aires, ero lì da solo e cercavo una canzone che... Così, e quindi ho scritto sul telefonino i versi di quel pezzo lì, poi dopo ho buttato giù degli accordi molto semplici, poi con Riccardo Onori l'abbiamo sviluppata musicalmente,
La cosa bella di questo pezzo è che l'altro anno l'avevo già inciso come provino e quindi ce lo sentivamo in macchina con la famiglia, girando per l'Italia in macchina, e dicevamo, ma pensa quando uscirà l'estate prossima, che figata, che effetto che farà ascoltarlo alla radio. Quindi è arrivato questo momento che io ho anticipato nella mia vita e nei miei desideri un anno fa, è arrivato, domani esce estate e ce l'ha... E niente, esce in tutte le radio. Poi il video arriverà fra qualche giorno perché Leandro lo sta finendo di montare, abbiamo già più o meno girato, mancano solamente due o tre cosine. Sarà un video semplice come la canzone è molto semplice, è proprio un abbraccio, una carezza, una cosa da spiaggia, però è fatta col cuore, c'ha dentro anche qualcosa che me la fa amare molto. Bene, a presto ragazzi, ci vediamo in giro, dai, domani Palermo, poi Pescara, Padova, Torino, Cagliari. Yeah. Ciao a tutti, buonasera. Il veliero, guarda, questo me l'ha regalato la mia moglie. Mi regala sempre questi quadretti di velieri che mi piacciono, i velieri. E qui c'è James Brown che dice I feel good. Bene, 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 bene.